Si tratta della seconda edizione di Novecento, una manifestazione che sta riscuotendo un grande successo, anche perché consente di aprire così una finestra su un secolo in cui il nostro Paese è riuscito a realizzare e a far conoscere al mondo grandi eccellenze, dalla parte dei motori a quella della moda, alla musica. E quindi sia chi ha vissuto quegli eventi, quegli avvenimenti di carattere socioculturale, ma anche chi, essendo nato in questo secolo, non ha potuto viverli direttamente, ha oggi la possibilità di potersi immergere in alcune delle manifestazioni più significative e importanti di quel periodo storico che ha reso appunto grande l'Italia nel mondo. Questa manifestazione nasce dall'incontro tra la passione, l'impegno, la competenza della Scuderia Nuvolari, dell'Associazione Artico per la musica e dell'Associazione Abito per quanto riguarda la moda e il nostro contesto territoriale, quindi l'amministrazione, la Proloco, le nostre associazioni e quindi una situazione che funziona, che consente di mettere in campo grandi energie, grandi competenze e quindi dare anche il giusto successo all'iniziativa. Questa è una bellissima occasione che ci offre la città di Volta Mantovana con i suoi giardini e soprattutto con la disponibilità, con l'apertura che ha questa amministrazione verso la realizzazione di cose che non sono banali. Cerchiamo sempre di portare qualche pezzo raro. In questo caso sono seduto su una ruota di una Formula 1 Maserati, una unica con motore 12 cilindri, che in realtà credo che non abbia mai corso perché non ha trovato mai uno sviluppo del telaio adatto al motore. Però è un esempio di come la Maserati abbia cercato nel tempo di fare delle cose egregie. In questa manifestazione c'è un'altra icona che è l'EB110 che purtroppo non ha avuto anche lei una vita fortunata, anche se a distanza di tanti anni mantiene la propria, come dire, autonomia stilistica ed è molto quotata e quindi ovviamente con grande piacere è esposta qui a Volta Mantovana. A Volta Mantovana, nella residenza municipale in Palazzo Gonzaga, Abito ritorna con una splendida collezione di abiti d'epoca. Abbiamo quest'anno una collezione privata piuttosto significativa dal punto di vista del numero dei pezzi conservati, ma che in questo caso ci racconta decennio dopo decennio una storia della moda legata in parte anche alla mobilità. Gli abiti che presentiamo in questa situazione sono abiti che vanno dal 1910, ci sarà addirittura un ventaglio meraviglioso del 1901, percorre ogni decade, comunque i pezzi importanti ci sono, c'è un capo meraviglioso di Chanel che vedete alle mie spalle, c'è un cappotto di Lacroix pazzescamente bello, un altro mantello di Saint Laurent, abiti di Saint Laurent, di Ferré, di Cappucci, insomma Armani. È una collezione veramente importante, un archivio veramente superlativo. Novecento appunto mette insieme le bellezze della storia dell'industria automobilistica del secolo scorso, la musica del secolo scorso e quindi anche i nostri abiti dovevano aiutarci in qualche modo a riflettere, a sognare, a ricordare ciò che nel passato aveva sicuramente una cura, un'attenzione e uno stile irripetibile.